10 giri di moto Faccio collate Lascio danno Voglio avere i muscoli Non c'è lo spazio, sono due parole attaccate perciò Lo sport che faccio è la vita Non so l'inglese esattamente come Nicolás Non c'è lo spazio, non c'è lo spazio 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 Quando siamo tornati al mare avevamo conosciuto due sorelle Due del genere Una è alta così E l'altra è alta così Prima vado al mare e poi in montagna La brucia Prima in montagna e poi al mare Prima in montagna e poi al mare Prima in montagna e poi al mare Prima in montagna e poi al mare